Luto per Sharon Stone, la famosissima attrice ha perso uno dei suoi cagnolini, il bulldog francese Joe Biggi. Solora, la protagonista di Basic Instinct, ha avuto la forza di raccontare cosa le è successo, ma in realtà il suo amico a quattro zampe è morto alcune settimane fa. Abbiamo perso Joe, il tigrato, due settimane fa. Ha scritto sui social, ora siamo pronti per condividerlo. È un processo. Grazie a tutti.